Per noi ti mordi il pollice, compare? Ah, io sì, mi mordo il pollice. Ti sto chiedendo se è verso di noi che te lo mordi. Rispondimi a tono. Se risponde di sì, è nella legge? No, comare, si morde il pollice, non è per voi. Però si morde il pollice, non vorrete mica attaccare no, riga. Non sapete quello che fate. Sei bravo tu, Benvoglio, a trar la spada in mezzo a questi timidi cerbiatti. Voltati e guarda in faccia la tua morte. Ma io sto solo a mettere pace tra costoro. Rinfodera la spada, o meglio, adoperala per darmi una mano alla pacificare. Parli di pace con la spada in pugno. Siete benvenuti, messeri. Forza, musici, suonate. Se la mia mano profanasse la santità della vostra, ed è un dolce peccato, le mie labbra, come due pellegrini rossi di vergogna, sarebbero qui pronte ad attenuare con un bacio la ruvidezza di le questo sante contatto. Non si muovono, anche se esaudiscono i voti di chi le prega. Allora non muoverti mentre mi esaudisci. Ma allora resta sulle mie labbra il peccato di cui sei stato assolto. Oh, Romeo, Romeo, perché sei tu, Romeo? Rinnega tuo padre, cancella il tuo nome. E se non vuoi, basta che giuri di amarmi e io non sarò più una Capuleti. Buonanotte. Lasciarti è un dolore così dolce che vorrei dir buonanotte finché fosse giorno. Oh, signore, come mi fa male la testa! Che cervello io! Mi picchia come se andasse in frantumi! E la schiena, ah, la mia povera schiena! Avete un cuore malvagio a mandarmi in giro in cerca della morte, correre su e giù! Oh, come mi dispiace! Tu, maledetto ragazzo, che lo seguivi prima, lo seguirai anche dopo! La decisione sta a questa! Scappa, Romeo, scappa, la città in subbuglio! Anche il principe è morto! Saprà che Romeo ha ucciso... chi ha ucciso Mercuzio. Si chiederà chi dovrà pagare il sangue di quel caro prezzo. Vattene, vattene, c'è sempre più luce! Più e più luce nel cielo, ma più e più buio dentro di noi! Madonna! Sì, Dalia? Madonna, correte, arriva vostra madre, è tardi! Allora, finestra mia, fa entrare la luce e uscire la vita. Addio, un bacio scemo. Beh, ve lo dico io, dormite adesso per tutta la settimana, perché domani notte il conte Paride vi farà dormire molto poco. Dio mi perdoni certe idee. Come dorme profonda. Beh, bisogna che vi svegli. Amore, Giulietta, Giulietta. Tutti. Preparatevi tutti per seguire questa bella salma fino alla sua tomba. La sventura è su di noi. Obbedite al cielo se non volete che il cielo vi condanni. Che c'è? Una fiala nel mano del mio fedele amore. Il veleno è stato la sua fine. Avaro, l'hai bevuta tutta e non mi hai lasciato una sola goccia che mi ristorasse. Quando lei si è svegliata. L'ha pregata di seguirlo, di sopportare con pazienza la volontà del cielo. Ma un rumore l'ha spaventato e l'ha fatto uscire dalla tomba, che lei, troppo disperata, non voleva abbandonare. Giulietta ha fatto violenza contro se stessa. Ecco quanto io so.